Castiammiri è una società che fa di servizi su streaming. Ollinai tenere su questa tecnologia e questa capacità di andare in loco quando ci punti eventi con una regia multicamera in HD trasmetti in qualsiasi situazione, se sono autonomo su chi per tocca da questa connettività, di energia elettrica. Insomma, chi succede qualche cosa e dove esibire in diretta, a Castiammiri tutta questa tecnologia può fare. Questo è questo che vedo. Ascolta, oggi sei in noghe può presentare l'azienda. Secondo te poi l'azienda deve telefonare a Castiammiri, cliccare Castiammiri può dare il suo servizio? Poi in Sardegna penso che ci sia molta cosa da contare e da fare capire. Soprattutto in un momento che acontece di queste cose è importante da fare capire e dunque noi abbiamo questa capacità di poter fare questo, abbiamo la tecnologia per un che si agatta nel mondo, abbiamo la capacità di si può fare e dunque penso che sia una cosa che possa servire a me la gente, insomma, questo servizio che dono. E in più mi sono scaricato da prima, abbiamo un altro servizio che è importante in me, che è questo sul rilancio del web del Seriao. E sta che quando fai questa diretta streaming abbiamo la possibilità di tornare a mandare in un montone di siti e di giornali online, televisioni, eccetera, eccetera, chi appunto desidera di tornare a trasmettere questi contenuti e dunque si dona una visibilità di metà per un anno di questa che una trasmissione streaming normalmente dona. E questa è una cosa che io subito che interessa a me da gente, poi permetti a un evento, a una cosa che sta succedendo, di me da progetti dei commenti su una trasmissione streaming normali, su di Ainci e ad Spotify. E noi chiediamo su Sardegna Post Tribalanda Giovanni Runche. Giovanni, come ti sta andando Sinnova? Sta andando bene, abbiamo ammorbito diverse aziende che fanno cose di qualità in Sardegna ma pure abbiamo attenne fino a questa possibilità di avere tutta la tecnologia che abbiamo in Sardegna poi in su mare ma fino a Sapoaria che abbiamo pure loro drones tanto è un'occasione di importo per avere tutto ciò che anda bene in Sardegna che non è pago. Smart Lab è una società di spin-off dell'Università di Cagliari. Nascimos da 3 anni, dopo anni di ricerca all'università. Nos occupiamo del trattamento dati, quindi statistica e tutti i settori che stiamo a corso a analizzare dati. Diamo supporto alle aziende pubbliche e private. In cada settore andiamo in sondaggio, studiamo se i clienti sono soddisfatti o no. E cerchiamo di dare risposta, speri un pacchetto come di supporto consulenziale per migliorare la gestione e l'umanizzo ordinario delle aziende pubbliche e private. Sardu è un programma per creare un USB con la quale si riparare e aggiustare tutti i computer. Praticamente in questa USB si tiene antivirus, Linux e installare Windows. Quindi con Sardu i patti dessa USB e poi si fa tutta la manutenzione dei PC del mondo. Sardu è scaricato in 235 nazioni e tanti traduce in 22 lingue. E il software è famoso in tutto il mondo. Professore, voi avete esperienza a manna in ricerca scientifica in Sardegna, come si occupa di energia e di energia rinnovabile? Quanto è importante il sviluppo di questa terra a studiare e a comprendere che si può ottenere con questo sistema, poi si sviluppa finza di industria e di queste aziende? Intanto buongiorno a tutti, energia rinnovabile, è difficile aggiungere in Sadro questa cosa, però siccome noi siamo su una terra di agricoltura, di coltivazione, siamo su una terra di questo tipo, le biomasse si nata in italiano, ma è legge questo termine, in Sadro è difficile aggiungere, però le biomasse sono una cosa molto importante per noi, molto importante per la nostra cultura, per la nostra conoscenza, in particolare punti molto importanti. Noi possiamo delle biomasse non diventare ricchi, però possiamo fare una serie di cose importanti in questo settore, importanti per la nostra economia in particolare. E sul settore della ricerca è sempre un poco abbandonato da queste istituzioni
Quanto deve essere importante chi sa politica essere investito paude brusu in questo settore? No, questo non è tanti berus, non è tanti berus, c'è abbastanza di noi in questo tempo, può fare questo tipo di lavoro, questo tipo di lavoro tenevo abbastanza, è importante, è difficile agattare gente brava, potrà ballare in questo modo, però di noi ci investi, di noi due tempi sono scelti usare bene, chi usato bene questo di noi si poteva usare diverse cose interessanti si possa nella nostra regione.